Buonasera e benvenuti al TG Sicilia, i titoli di questa edizione. Catania ha confessato il posteggiatore che ha assassinato Alessandro Indurre nel parcheggio di Corso Sicilia. Filmata dalle telecamere di videosorveglianza la mortale aggressione, probabilmente originata da una lite per i soldi della sosta. Bufera Melilli sulla scelta dei terreni dove collocare un impianto di trattamento dei rifiuti. Si tratterebbe di aree di proprietà di parenti del sindaco e di un assessore comunale. Vacanze agli sgoccioli a Palermo una domenica con Mattarella, in visita privata già da ieri sera al Barbera, tifoso d'eccezione per i rosanero. A Siracusa il controesodo può aspettare, spiagge ancora affollate, complice il bel tempo. Marittimo pulita e più bella, la campionessa di sci Sofia Goggi si unisce alla campagna per la salvaguardia e la tutela dell'isola, scarsa e sacra per gli antichi greci. E poi il calcio, il Palermo sbatte contro i pali con il Frosinone, 2 legni frenano il rosanero, ma arriva ugualmente l'applauso del Barbera. Serie C, secondo successo di fila del Catania che ha messo alla meglio sulla Cavese con un gol di Forte. Sul mercato vicino lo scambio Buio-Quaini con la Juve Stabia, il Trapani travolge il Latina. Dunque, bentrovati al TG Sicilia. Le immagini delle telecamere di videosorveglianza ricostruiscono i momenti dell'omicidio di Alessandro Indurre nel parcheggio di Corso Sicilia a Catania. Arrestato un 37enne di origini etiopi che ha confessato una sanguinosa lite probabilmente originata da questioni legate ai soldi della sosta. Luca Ciliberti. Oggi la zona del parcheggio del supermercato Lidl in Corso Sicilia a Catania è quasi deserta, in pochi hanno voglia di parlare. Qualcuno voleva prendersi il posto qua e c'è stato un diverbio e quello là ha usato il coltello. I poliziotti della squadra volanti sono tornati sul posto per ulteriori sopralluoghi, ma le immagini immortalate dalle telecamere di videosorveglianza che girano sui social restituiscono i momenti drammatici della coltellata mortale sferrata dal 37enne etiope Abtom Ailu, con cui è stato ucciso il 40enne Alessandro Indurre. La discussione è iniziata all'interno del parcheggio MTS tra Corso Sicilia e via Luigi Sturzo intorno alle 10:30 del mattino, forse per questioni di soldi legati al parcheggio. Indurre, che indossa una maglietta bianca, corre fino all'uscita dell'area delimitata dalla sbarra gialla gridando qualcosa presumibilmente al 37enne etiope in maglia blu che repentinamente torna indietro e comincia ad aggredire il 40enne prima di tirare fuori il coltello e scagliare un fendente allo sterno del suo rivale che accusa il colpo. Indurre si alza la maglietta per capire cosa sia successo e poi si allontana verso Corso Sicilia, mentre il suo aggressore cammina velocemente dal lato opposto, verso via Luigi Sturzo. Nel video si vede anche una donna con delle buste della spesa che si allontana. Il resto è noto. Indurre si accascerà poco più in là nel parcheggio. Qualcuno chiama il 118, ma Alessandro morirà poco dopo nel pronto soccorso del Policlinico di Catania. Nel centro della città scatta la caccia all'uomo che si conclude poche ore dopo quando una pattuglia dei carabinieri nota un uomo con le mani sporche di sangue lavarsi frettolosamente in una fontanella pubblica in via Retusa. Indossa un paio di pantaloni puliti, ma ne aveva un altro paio sporchi di sangue con sé. Viene bloccato dai militari dell'Arma e poi con gli agenti della squadra mobile viene portato nella stazione di Piazza Dante a Catania. Ai PM confessa il delitto dicendo di aver colpito con un'arma da taglio il rivale, ma di averlo fatto per legittima difesa, costretto a ferirlo per non soccombere. L'arma non è stata ancora ritrovata. E l'omicidio di Corso Sicilia a Catania riaccende la polemica sulla mancata percezione di sicurezza in città. La vittima era molto conosciuta dagli abitanti della zona. Sentiamo ancora Luca Ciliberti. L'omicidio di Corso Sicilia a Catania alimenta le polemiche sulla sicurezza in città, dove per 4 notti di seguito sono stati esplosi numerosi colpi di arma da fuoco contro esercizi commerciali e persino contro un'abitazione nell'ambito di contrasti criminali legati allo spaccio di droga. Ma l'assassinio di Alessandro Indurre ricorda anche quanto accaduto a Ognina lo scorso 30 maggio, quando per mano di un parcheggiatore abusivo extracomunitario fu ucciso il pasticcere Santo Re. Mercoledì in prefettura a Catania ci sarà la riunione del Comitato Provinciale per l'Ordine e la Sicurezza. Nelle ultime ore un'operazione interforze ad alto impatto in alcune delle zone più calde della città ha portato all'arresto di alcuni spacciatori e al sequestro di droga. Sono distrutto, come sono distrutti tutti i residenti di Corso Sicilia che conoscevano e volevano bene al povero Alessandro.
prima di partire alle vacanze mi aveva chiesto di dargli colori e vernice che avrebbe ripitturato il portone. Lui non era un posteggiatore abusivo come viene definito, era un mendicante che con gentilezza, garbo, parlando sempre in italiano, corretto, chiedeva aiuto e voleva ritornare a fare il proprio lavoro di imbianchino. Lo stesso soggetto che ha commesso il delitto ieri a Costo Sicilia, io sono stato aggredito e minacciato da questo individuo perché ho parcheggiato la macchina e mi ha chiesto 5 euro se no la mia macchina non fosse messa in sicurezza. Il sindaco di Catania Enrico Trantino è in contatto con il Viminale che gli ha garantito interventi concreti come l'aumento di uomini e mezzi per le forze dell'ordine. La Lega annuncia la presenza a breve della Commissione Antimafia a Catania e Grande Sicilia invita la politica all'unità evitando speculazioni. Il Movimento 5 Stelle chiede una convocazione urgente del Consiglio Comunale mentre il PD sottolinea come in città da oltre un mese c'è una condizione che ricorda il Far West. E cambiamo argomento, è bufera Melilli sulla scelta dei terreni dove collocare un impianto di trattamento rifiuti. Si tratterebbe di aree di proprietà di parenti del sindaco, che è anche deputato regionale e presidente della Commissione Ambiente, di un assessore comunale. Maglio Viola. Finisce fra gli scranni di Sala d'Ercole quella che era nata come una polemica locale a Melilli nel Siracusano per poi diventare un caso nazionale. Un impianto di trattamento meccanico di rifiuti sorgerà infatti su alcuni terreni di proprietà dei parenti del sindaco e di un assessore della giunta comunale. Si tratta del nipote del sindaco Giuseppe Carta e del fratello dell'assessore Mirko Caruso. L'impianto da 230 tonnellate di rifiuti trattati al giorno è stato allocato in quelle aree da uno studio di fattibilità approvato dalla giunta comunale ad aprile. Il nipote di Carta avrebbe invece acquistato il terreno a novembre 2024. Una vicenda che le opposizioni additano come inopportuna anche alla luce del fatto che il sindaco Carta è anche deputato regionale MPA e presidente della quarta commissione dell'Arso, ovvero quella che si occupa di ambiente, territorio e mobilità. E adesso l'esponente PD Mario Bonomo, già competitor di Carta alle regionali, chiede di ampliare la legge sulle incompatibilità fra sindaco e deputato regionale anche ai comuni sotto i 20.000 abitanti come Melilli. A presentare un'interrogazione parlamentare invece è stato il deputato Ismaele Lavardera. Qui nasce un problema serio di opportunità, cioè è normale che un comune potrebbe dare dei soldi a praticamente il nipote del sindaco e al fratello dell'assessore, cioè non è una cosa che forse solleva un dubbio di etica e morale, di opportunità di un sindaco che fa pure il deputato? Una operazione fra 600 e 700 mila euro, dice Lavardera nella sua interrogazione, ma nell'intera vicenda, va precisato, non esiste alcun divieto di legge e il sindaco Carta ha già risposto che non gli interessa di chi sia il terreno, ma solo che sia adatto agli scopi utili alla comunità. L'opposizione però lo attacca sul fronte politico e su quello etico. A Gela la casa circondariale di Balate si distingue dal panorama nazionale delle carceri sovraffollate. Una delegazione di avvocati, parlamentari e associazioni ha verificato le condizioni della struttura. Niente emergenza, ma richieste di nuove risorse per formazione e socialità. GR Italia. Un carcere che non opprime è l'immagine restituita dalla visita alla casa circondariale di Balate a Gela nell'ambito del progetto nazionale Ristretti in agosto. Un'eccezione positiva, dice la delegazione composta dalla Camera Penale Eschilo, i parlamentari Pietro Lorefice e Salvatore Scuvera, alcuni avvocati e l'associazione Nessuno Tocchi Caino. Qui non emergono particolari emergenze rispetto al quadro critico delle carceri italiane, segnate da sovraffollamento, aggressioni e un alto tasso di suicidi e condizioni di disagio per i detenuti e gli agenti penitenziari. Dobbiamo dire che il carcere di Gela, così come lo scorso anno, si pone sicuramente a un livello di standard molto superiore rispetto a tanti altri carceri. Sicuramente è uno dei carceri di quei 37 istituti di pena che tra i 189 complessivi non soffre di sovraffollamento, anzi ci sono posti liberi. Restano però alcuni nodi da sciogliere, mancano ancora laboratori di formazione professionale e spazi di socialità come un campetto da calcio. Questo carcere è un carcere esemplare, io ho modo per il fatto della mia professione di visitarlo e devo dire in termini di pulizia, di correttezza, di comportamenti, cioè lo dicono gli stessi detenuti. Questo carcere era ridotto un rudere e ne è nata una struttura assolutamente utile per la città. I parlamentari intanto hanno assicurato l'impegno a cercare fondi e programmi dedicati. L'obiettivo, fare di Balate non solo un'eccezione, ma un modello replicabile in tutto il paese.
Vacanza agli sgoccioli, a Palermo una domenica con Mattarella in visita privata già da ieri sera al Barbera, tifoso d'eccezione per il rosanero. Vediamo. Un ritorno a casa per l'ultimo fine settimana d'agosto. Il Presidente della Repubblica Sergio Mattarella è a Palermo. In queste ore, e come ogni altro palermitano, si sta godendo qualche giorno di libertà. Nessun incontro istituzionale, nessuna visita pubblica, ma i palermitani se ne accorgono sempre quando il Presidente è in città, notando l'intensificarsi della sorveglianza intorno alla sua abitazione della centralissima Via Libertà. E da buon palermitano ieri è comparso allo stadio in occasione della partita dei rosanero con il Frosinone. Tifoso d'eccezione dunque in tribuna d'onore allo stadio Barbera. Ieri sera stessa ad annunciare la sua presenza in forma privata e postare la fotografia è stato il sindaco Roberto Lagalla, che ha subito parlato di una bellissima sorpresa per Palermo e i palermitani. Per Lagalla la presenza di Mattarella per assistere alla partita Palermo-Frosinone è da segnare come un momento storico. Abbiamo avuto l'onore e il piacere di ospitare in tribuna il Presidente della Repubblica Sergio Mattarella. Grazie per aver dimostrato ancora una volta attaccamento e affetto per la nostra città, ha detto il primo cittadino nella sua dichiarazione social. Nelle prossime ore Mattarella tornerà a Roma, ma per il momento si gode un breve ritorno in Sicilia. Nel siracusano spiagge ancora affollate, tanta la voglia di godersi gli ultimi giorni di relax per chi è ancora in vacanza, anche se il controesodo espone il bollino rosso sulle principali arterie della Sicilia. Francesco Loi. Tutto pronto per mangiare in spiaggia, cosa propone lo chef? Cotolette e basta. E frutta. 31 agosto, ma l'estate è ancora lunga. Sì, credo di sì. Sole e mare attirano sempre, l'estate non è ancora finita. E lo dimostrano queste immagini, in tanti hanno ancora tanta voglia di divertirsi e di fare un bel tuffo in acqua. Nel fine settimana che saluta agosto, i siciliani sono in spiaggia. Per molti sono gli ultimi attimi di relax prima di tornare alla routine. Da domani si riprende. Ci godiamo questa bellissima giornata di sole e di mare. Se al nord sono previsti temporali, in Sicilia la parola chiave è stabilità, almeno fino alla metà della prossima settimana. Poi potrebbe arrivare un po' di pioggia. Le temperature resteranno su valori estivi, anzi tenderanno a aumentare fino a portarsi localmente anche fino a 35-38 gradi. Intanto ci si gode il sole per un'estate che, esclusa qualche parentesi di maltempo, qui sembra non finire mai. Ci godiamo gli ultimi momenti di relax prima di ritornare al lavoro. Ci godiamo le ferie. Ma c'è anche chi in questo momento è in viaggio per tornare a casa, come da Copione, controesodo e code nelle principali strade e autostrade dell'isola. Ancora qualche giorno e poi suona la prima campanella. Chi torna a scuola, chi all'università o al lavoro. Le ferie per molti sono già archiviate. E adesso una notizia, è stato trovato da un peschereccio al largo dell'isola di Lipari il corpo dell'85enne turista romana della quale non si avevano più notizie da venerdì. La donna con pinne e maschere si era allontanata dal gommone condotto dal marito novantenne vicino al faraglione di Pollara. Il corpo è stato recuperato dalla Guardia Costiera di Lipari. E cambiamo argomento, perde energia la nuova fase eruttiva sull'Etna, è nettamente diminuito il tremore vulcanico passando da valori alti a livelli medio-bassi, lo rileva l'osservazione dei dati strumentali della rete di sorveglianza catanese dell'Istituto Nazionale di Geofisica e Vulcanologia dell'Osservatorio Etneo. E andiamo alle Egadi, dove boom di adesioni all'iniziativa Marettimo Pulita è più bella. La mobilitazione ha già raccolto centinaia di contributi dall'Italia e dall'estero, diffusi sui canali social dedicati appunto all'isola. Il servizio di Laura Spanò. Marettimo Pulita è più bella. Sofia Goggia, sciatrice italiana, campionessa olimpica nella discesa libera, vincitrice di 4 coppe del mondo di discesa libera e di 2 medaglie mondiali, è una delle centinaia di personalità del mondo dello sport, del cinema, della canzone che sta partecipando alla campagna per la salvaguardia e la tutela dell'isola sacra delle Egadi di Marettimo. Marettimo Pulita è più bella è lo slogan con il quale il Comitato per i diritti dell'isola vuole sensibilizzare attraverso videomessaggi di soli 3 secondi residenti, turisti
turisti, visitatori, alla salvaguardia e alla tutela dell'isola. Marettimo pulita è più bella. Marettimo pulita è più bella. Marettimo pulita è più bella. L'entusiasmo con cui la gente ha accolto l'idea dimostra quanto Marettimo sia amata non solo da chi ci vive ma anche da chi la porta nel cuore. Non è un'iniziativa nuova per l'isola. È nato questo slogan circa 50 anni fa. Era un medico, un dottore, era un farmacista per l'esattezza, che qui sull'isola per la prima volta ha creato una farmacia e vedeva che l'isola aveva queste problematiche, voleva sensibilizzare la comunità, i primi turisti che arrivavano negli anni 70, e ha cominciato a divulgare attraverso delle locandine, stampandole a proprie spese, questi slogan di mantenere l'isola pulita. Marettimo pulita è più bella. Iniziativa meravigliosa per l'attenzione, la pulizia e il volere bene a un'isola meravigliosa qual è l'isola di Marettimo. Marettimo pulita è più bella. Marettimo è pulita è più bella. La speranza di ritrovare Denise è sempre presente nei nostri cuori, nonostante il tempo trascorso. L'attesa di una risposta continua a tormentarci, mantenendo accesa la fiamma della ricerca. Così Pietro Pulizzi e Piera Maggio, genitori naturali della bambina alla vigilia dell'anniversario della scomparsa. Il 1° settembre del 2004 la piccola Denise venne rapita proprio davanti casa, in via La Bruna. Aveva poco meno di 4 anni. La verità giudiziaria non è mai stata raggiunta. Voltiamo pagina. Un'estate di musica e teatro ha reso Agrigento protagonista nell'anno da Capitale della Cultura 2025. Grandi nomi sul palco e pubblico numerosissimo. Il bilancio è più che positivo. Davide Sardo. Un'estate intensa tra musica e teatro ha illuminato Agrigento nell'anno da Capitale Italiana della Cultura 2025. Un cartellone ricchissimo che si è chiuso con un bilancio ampiamente positivo grazie a eventi di grande richiamo e a una partecipazione di pubblico straordinaria. Nomi amatissimi come Nino D'Angelo, Bruno Risas, Fabri Fibra, Antonello Venditti e Fiorella Mannoia hanno fatto cantare e ballare migliaia di spettatori. Grande successo anche per i concerti nella Valle dei Templi con Mario Venuti e Mario Biondi, mentre il festival ha avuto il suo momento clou con Vinicio Capossela. Non meno emozionante la stagione teatrale e di teatro danza con le produzioni dell'Efebo e le Albe nella Valle curate da Savatteri Produzioni, capaci di fondere mito, musica e suggestione in uno scenario unico al mondo, la Valle dei Templi. Un'estate che ha fatto registrare numeri importanti anche sul fronte turistico, con migliaia di turisti, italiani e stranieri, attratti dal fascino della città e dalla qualità della programmazione. Con la chiusura della stagione estiva, Agrigento guarda già ai prossimi appuntamenti, pronta a vivere fino in fondo un anno che resterà nella storia culturale della città. E adesso una pausa, tra poco un'ampia pagina dedicata allo sport. Non mancate. Bentornati al TG Sicilia, siamo al calcio, 0-0 e 2 legni colpiti. Il Palermo non va oltre il pari al Barbera contro il Frosinone. Poi un palo colpisce, prima un palo e poi una traversa. Marco Gullà. Ai punti avrebbe probabilmente meritato il Palermo, ma al Barbera contro un coriaceo Frosinone finisce 0-0. I rosanero però avrebbero sicuramente meritato qualcosina in più, considerati i 2 legni colpiti da Poyampalo. Il Palermo ci ha provato, ha flirtato con il vantaggio, ma probabilmente doveva osare di più per arrivare ai 3 punti. Il Frosinone ha retto, ha anche provato a vincerla, ma ha spesso sbattuto contro il muro rosanero. Barbera quasi pieno, fra gli oltre 32.000 spettatori c'è anche Sergio Mattarella, presidente della Repubblica e palermitano di nascita, presente in tribuna al fianco del numero 1 del club rosanero, Dario Mirri. Primo tempo avaro di emozioni per i padroni di casa. L'attacco più pericoloso è finalizzato da Augello, che al volo sugli sviluppi di un corner conclude di poco alto. Nel secondo tempo, in avvio, il VAR nega un rigore al Frosinone, poi è il Palermo a confezionare le occasioni più limpide. Sfortunato e impreciso il bomber rosanero Poyampalo,
Paolo che colpisce due legni a distanza di 27 minuti. Al 52esimo palo esterno su un cross di Pierozzi. Al 79esimo, dopo un angolo, il finlandese prende la mira ma colpisce la traversa di testa. Nel finale non succede più nulla, entra Corona ma il Palermo non graffia. 0-0, il pubblico del Barbera applaude, la squadra ha comunque carattere e già un'identità ben precisa. Una partita, come aveva detto in conferenza, dura, se lo sapevamo, però insomma la squadra ha fatto una partita gagliarda come sabato scorso, ha lottato su tutti i palloni. È chiaro che i due legni un po' gridano vendetta, però gli applausi della gente alla fine sono la migliore cosa della serata. Diamo continuità di risultati, avremmo voluto regalargli una vittoria, però questo è il calcio, portiamoci a casa comunque la buona prestazione. Seconda vittoria consecutiva e buona prestazione del Catania a Cava dei Tirreni, decisivo nella ripresa un gol di Forte per il mercato vicino lo scambio Buglio-Quaini. Sergio Colosi. Catania protagonista e vincente, 6 punti in 2 giornate, vetta della classifica. Il successo più che meritato di Cava, con lo stesso risultato della scorsa stagione, lancia la squadra di Toscano. Cavese aggressiva, Catania padrone del campo in una sfida ricca di episodi, a volte controversi. Il primo intervento automatico del video support con revisione dell'arbitro Picardi annulla il vantaggio di Fella per un fallo commesso da Guida. C'è anche il lato B, quello dell'interpretazione errata del video support, con Picardi che prima convalida e poi annulla il vantaggio ospite di Gimenez per un tocco di braccio di Forte. Accade però che la Cavese dopo l'irregolarità recupera il pallone e poi lo riperde, dando nuova validità all'azione avversaria. C'è cooperativo anche nella ripresa, ma l'episodio chiave dopo 10 minuti è il sinistro vincente di Forte su traversone di Donnarumma, e qui c'è poco da rivedere, gol buono che vale 3 punti. Il Catania domina e spreca, Boffelli si supera su Donnarumma e su rigore procurato e calciato da Cicciarelli. La spinta del Catania è inesauribile, ma lo scatto d'orgoglio della Cavese potrebbe originare la beffa con Sorrentino impreciso e Dini superlativo su Orlando nell'unica parata di giornata. Tra il rigore e le altre 2 o 3 occasioni per poterla chiudere c'era la possibilità per soffrire di meno, dove loro mettevano queste palle lunghe, questi calcio d'angoli, queste seconde palle devi gestire meglio la fase finale della partita e chiuderla prima. Caturano rimane in panchina, D'Ausilio entra e colpisce la parte alta della traversa. Al secondo triplice fischio finale di un distratto e incerto Picardi, il Catania festeggia vittoria e primato. Torna d'attualità il mercato con lo scambio Buglio-Guaini sempre più vicino. E poco prima della mezzanotte di ieri si è conclusa la campagna abbonamenti del Catania. Il dato definitivo è di 12.000 tesserati che seguiranno i rossazzurri ogni domenica al Massimino. Trapani esagerato contro il Latina, è finita 6-0 per il Granata, il servizio di Franco Camarrasana. Più facile del previsto. Esame superato del Trapani, che doveva riscattare la prova incolore di Casarano, anche se impreziosita da un pari, e all'esordio davanti il proprio pubblico si è visto un Trapani più vicino a quelle che sono le aspettative di società e tifosi. Il Latina, che pure era reduce da una buona prova contro l'Atalanta Under 23, è letteralmente naufragato sotto l'azione martellante del Trapani, in vantaggio dopo appena 8 minuti con Ficinalle su un cross di Canotto. I due si sono scambiati la cortesia al 12esimo su una veloce azione di Ficinalle finalizzata appunto da Canotto. La contesa si chiudeva in pratica al 21esimo, quando giungeva il terzo gol di Celeghin su una corta respinta della difesa. Ad inizio di ripresa, al secondo minuto, il Latina dava segnali di vita con un tiro centrale di Cico bloccato da Galeotti, ma poi il Trapani si riprendeva la scena e ricominciava a far gol. Al 55esimo con Grandolfo su un cross di Kervan, all'80esimo con Ciotti su un cross di Giron, che all'87esimo metteva sulla testa di Salines la palla del 6-0. E adesso una pausa, torniamo tra poco con altri aggiornamenti. E per questa edizione nessun ultima ora, grazie per averci seguito e buona serata.